La cerimonia di consegna del diploma di laurea per la sessione autunnale 2018-2019 ha inizio. Vi presentiamo la commissione di laurea composta dai direttori di dipartimento, i professori Giuseppe Barbieri, Marco Ceresa, Maria del Valle Ojeda Calvo, Pietro Riello, Gaetano Ziglio Grandi. Dai prorettori i professori Antonella Basso, Flavio Gregori, Marco Sgarbi e dalla prorettrice alla didattica, professoressa Luisa Vienati. Salutiamo il rettore dell'Università Ca' Foscari, Venezia, professor Michele Bugliesi. Buongiorno, scusate questa è veramente una manifestazione difficile, un mese fa la piazza era allargata, oggi la piazza sta meglio ma le condizioni sono disastrose. Ho qui con me i rappresentanti della regione e del comune che vi portano il loro saluto, del baronista del comune e Luca Forcolin, vicepresidente della regione. Volete dire due parole? Due? Vi salutano e vi ringraziano per la vostra presenza qui. Io dico due parole perché mi sembra dovuto, vi ringrazio per la pazienza, ci scusiamo perché siamo arrivati in ritardo e finito il consiglio di amministrazione dell'Ateneo. Vi laureate oggi, mi dispiace per la sfortuna, questa normalmente è una giornata meravigliosa ma lo è per voi ragazzi, prendete pioggia, avete freddo ma è una giornata importante lo stesso. In questi anni abbiamo fatto il meglio che abbiamo potuto per darvi un percorso di studi all'altezza di quello che vi aspettate giustamente, per mettervi nelle condizioni migliori, per costruirvi un futuro con noi, a Cafoscari o altrove, a Venezia o altrove. Siete stati preziosi per le vostre famiglie perché hanno investito su di voi e l'essere qui oggi dimostra che l'investimento che hanno fatto è il migliore che potevano fare. Siete stati preziosi per noi perché ci avete dato uno stimolo giorno dopo giorno. Speriamo di avervi restituito un'esperienza che vi abbia dato soddisfazione. Siete stati preziosi per la città che avete contribuito a tenere viva con la vostra energia, la vostra creatività e siete stati preziosi per voi stessi perché in questi anni siete cresciuti, siete maturati, vi siete costruiti un bagaglio di esperienza, di conoscenza, di competenza che vi servirà. Avete fatto amicizie, avete, spero, fruito dell'esperienza all'estero, dalle tante opportunità che cerchiamo di costruirvi. Avete vissuto in una città meravigliosa. Spero che vogliate continuare la vostra esperienza. Il miglior augurio da parte nostra di cuore per il vostro futuro con noi qui o altrove, il meglio che avete in mente per i vostri sogni, voi e le vostre famiglie. Grazie ancora e mi dispiace veramente di cuore per questo tempo ma non fatevi rovinare la giornata perché è la vostra giornata. Un ringraziamento, scusate, è veramente dovuto a tutti quelli che hanno lavorato in condizioni disastrose, anche peggiori di adesso. Grazie, grazie a tutto lo staff per il lavoro, la fatica, il freddo e la croce rossa e tutta l'organizzazione. Grazie al Comune per la piazza e di nuovo buona cerimonia. Invitiamo il Rettore e la Prorettrice a prepararsi per la consegna del diploma a Pietro Ghezzo. Ed ora invitiamo il Rettore e la Prorettrice a raggiungere il centro del palco per proseguire e la consegna dei diplomi a Franca Maria Abram, Gabriele Boni. Isabella Nicoletta Airinei, Alessia Lazzarotto. Elisa Aita, Charlotte Lazzarotto. Elena Albani, Alessia Leta. Simone Albesano, Giulia Letizia. Dario Alessandrini, Valentina Lettera. Eleonora Alfonsi, Alice Libralesso. Eleonora Aliberti, Giulia Licata. Jessica Allegretti, Leonardo Ligabue. Luca Allegro, Jessica Lin. Brenno Alves-Carlotto, Lin Lin. Irene Amato, Wen Jun Lin. Maeve Amerio, Riccardo Linguanti. Bianca Angel Andra, Giulia Longari. Greta Antonioni, Martina Losco. Rossella Maria Arena, Giulia Lovato. Simone Artico, Nicola Lovisatti. Alberto Ascari, Chiara Lucatello. Veronica Asti, Carlo Lucca. Caterina Azzalin, Francesco Lucchese. Sandro Baccega, Chiara Lucchetti. Marco Bacichette, Federico Lunardelli. Filippo Baggio, Andrea Lunardone. Marco Bagnani, Silvia Maculan. Margherita Balan, Gino Madia. Federica Baldi, Beatrice Maitan. Chiara Baldinazzo, Giulia Maria Maltauro. Gianmarco Baldini, Elisa Malvicini. Giulia Baldini, Eni Mamaca. Giovanni Baldovin, Giulia Manfredi. Ilaria Balleri, Chiara Mannone. Teresa Bandiera, Martina Manzali. Olexandra Barabasch, Alessia Manzati. Mattia Barbazza, Irene Maran. Enrico Barbi, Eleonora Marchetti. Giulia Barbiero, Andrea Marchi. Simone Bardini, Sebastiano Marchiori. Simone Bari, Michelangelo Marchisio. Lorenzo Baroni, Arianna Marcon. Mattia Baroni, Beatrice Marcon. Rachele Bartolini, Irene Mardegan. Andrea Bartolini, Sara Mareghello. Giada Baruzzi, Monica Marescalchi. Francesco Baruzzo, Monica Marescalchi. Francesco Baruzzo, Monica Marescalchi. Marco Baruzzo, Elena Marin. Ossain Basar Nazmul, Marta Marinello. Chiara Basciutti, Anna Martelletto. Matteo Basso, Aurora Martini. Francesca Bastianello. Liliana Marton. Asia Bastianon. Giulio Angelo Barzola. Riccardo Battistella. Alessio Mascarin. Emma Baso. Margherita Mascaro. Sara Bedin. Giulia Mazon. Roberta Behar. Marta Massaia. Donietta Bekteschi. Paola Mastinu. Gianfilippo Bellin. Davide Matassoni. Giulia Bellin. Aleksandru Mattei Ionut. Alice Beltramello. Lucia Mattiuzzo. Matteo Beltramini. Camilla Meda. Lorenzo Benetollo. Paola Melega. Matteo Benetton. Luca Melissari. Lisa Benvenu. Erika Melita. Giovanni Benvenu. Edoardo Menato. Chiara Benvenuti. Elena Menconi. Paolo Bergamo. Valentina Menegon. Alessandro Bernardi. Greta Meneguz. Riccardo Bernardi. Martina Mercuri. Alessia Bernardo. Giovanni Mercurio. Alberto Bernardotto. Alessia Micheletto. Enrico Bertelli. Giovanni Michelon. Manuela Berti. Andrea Micheletto. Chiara Bertin. Lucrezia Migo. Chiara Bertoli. Monica Milan. Irene Bertoncini. Anna Maria Milani. Sofia Bianchi. Tommaso Mingardi. Giorgia Bidoggia. Chiara Miotto. Giorgia Bidoggia. Chiara Miotto. Maddalena Bignu. Giorgio Mistretta. Mario Stefano Bigozzi. Letizia Mitola. Claudia Bilato. Riccardo Modini. Federica Bin. Cristiano Mogno. Sara Bisetto. Lucrezia Mondora. Carlotta Bisinella. Sara Montagnier. Benedetta Vittolo Bon. Chiara Monterosso. Caterina Boaro. Ilenia Montesel. Michela Bobbo. Claudia Morandin. Andrea Boccato. Arianna Morando. Vladislav Bogdan. Ilaria Morassut. Gabriele Boldarino. Ginevra Morgante. Andrea Bolis. Michela Morini. Edouard Bonman. Ilona Morochina. Arianna Bonato. Chiara Morosin. Francesco Bonato. Eleonora Mosca. Gloria Bonato. Ruben Mosca. Larissa Bonazza. Riccardo Moscato. Lucrezia Bonazzi. Leonardo Mozzato. Michela Bonetto. Veronica Muccioli. Ivo Bonfanti. Ivo Bonfanti. Nicolò Mummelter. Vittoria Bonfanti. Pietro Munari. Alessia Bonicelli. Giacomo Munaron. Elisa Bonini. Elisa Bonini. Lisa Muraro. Beatrice Bordignon. Chiara Nalotto. Prisciglia Bordon, Nicole Nandi Maria Borisova, Nicole Camilla Nardin Pietro Bortolami, Giulia Natali Alberto Bortolanza, Benedetta Natarella Francesco Bortoletto, Francesco Giovanni Navarro Andrea Bortolomiol, Arianna Nazari Francesca Bortolotto, Andra Marina Nechifor Samuele Botter, Elisa Nichele Beatrice Bottolo, Anna Niero Ayoub Bouziane, Anna Nizzetto Giorgia Breda, Davide Nonnato Sara Brescacin, Carolina Nottoli Giulia Bressan, Sara Novakovic Irene Bressan, Gaia Novelli Matteo Bressan, Alexandra Oeques Matilde Brioschi, Giorgia Obrietan Giulio Broetto, Marta Ongaro Andrea Brogliato, Cesare Orler Alexandra Brondolin, Laura Maria Orso Federica Bubola, Beatrice Ossari Driton Bugari, Isabel Ottino Angelina Bulcu, Andrea Ottolino Sara Buranel, Nicolò Pace Lisa Burkovic, Nicoletta Pacini Martina Buscardo, Giulia Padovan Benedetta Buscemi, Ilenia Pagiarin Arianna Busetto, Gabriele Pagnuco Cristiana Busolin, Elisa Paladin Valentina Bustreo, Sara Paladin Sveva Buttazzoni, Chiara Palagi Elisa Caccin, Veronica Palamin Riccardo Cadamuro, Ilaria Palantra Eleonora Caleffi, Sabrina Pallaro Olimpia Callegari, Lorenzo Palmas Giorgia Calò, Tommaso Pancheri Carlotta Camarin, Michela Pandini Viola Caminiti, Esther Panebianco Martina Campatelli, Riccardo Panizzo Raul Campini, Chiara Paolucci Federica Campochiaro, Elena Parancola Vanessa Canaletti, Teresa Pardo Chiara Candiloro, Raffaele Maria Paron Martina Canfarini, Rebecca Parrino Martina Cannata, Margherita Pasetti Ilaria Maria Cantatore, Giulia Pasin Michela Caon, Maria Pasqualin Eleonora Caparesi, Chiara Passaro Martina Capitanio, Arianna Passoni Lorenza Cappuccio, Giuseppe Andrea Patano Martina Caprioli, Sara Evelyn Paternoster Nicole Caprioli, Lorenzo Patron Margherita Caputo, Giulia Pavanello Elena Caramel, Laura Pavanetto Marta Cabrognin, Ilaria Pedrotta Beatrice Cardin, Cinzia Peli Laura Carisi, Lorenzo Pellizzari Ludovica Carlucci, Greta Pellileo Valentina Carniato, Gianna Pellizzari Davide Carniel, Letizia Peloso Francesco Carnio, Alice Penzo Sara Carnovic, Andrea Penzo Manuel Caron, Veronica Penzo Jessica Carotta, Martina Peralcolle Claudia Carraro, Ilaria Perale Federica Carraro, Federica Perego Maddalena Carraro, Daniela Perini Matteo Carraro, Elena Perlasca Chiara Carraro, Jenny Peron Giuseppe Carrer, Stefania Perozzo Leonardo Carrer, Arianna Pesce Ilenia Carrieri, Chiara Petrillo Cosmo Piermatteo Casagrande, Deborah Petucco Chiara Casarin, Tujeta Mai Pung Elisa Castagna, Giorgia Piccolo Manuela Castagna, Lea Pietrosante Marco Castelli, Anna Pilotto Martina Castigliego, Catalina Elena Pintiglie Ornella Castro Giovanni, Eugenio Pinzaru Oliviero Causa, Alessandro Piovesan Francesco Cavallo, Alessia Piperino Elena Caverzan, Eliana Pisciotta Pietro Cazzamani, Jacopo Piva Giovanni Cazzaro, Beatrice Pivato Lorenzo Cazzaro, Federica Pizzi Camilla Ceccato, Alberto Pizziol Denis Ceccato, Giovanni Pizzolone Davide Cecchini, Raluca Micaela Platon Lisa Celegin, Maria Vittoria Plebs Alessio Cendron, Gabriele Poles Anna Cenedese, Isabella Polito Gabriele Cerello, Linda Polloni Dana Cernat, Giulia Polonio Alessandra Cerretti, Alexander Pompili Camilla Cerri, Chiara Pontarolo Leonardo Cervio, Giulia Porru Pietro Cesana, Chiara Portale Anna Ceschin, Valentina Portello Fatima Chemlal, Maria Posteuca Elisa Chesini, Silvia Pozzebon Alvise Chiais, Anna Pozzobom Elena Chinaglia, Beatrice Prandin Anna Chinellato, Ilaria Prato Giada Chinellato, Alberto Prete Clarissa Chiocca, Chiara Preto Ioana Luisa Chirila, Carolina Privato Giustino Ciampi, Francesca Procaccioli Gloria Ciceri, Elisa Provetti Eleonora Cignolini, Sara Pugliese Lorenzo Cima, Chiara Quattrone Camilla Cimarosti, Elisabetta Ragagnin Michele Cinetto, Giovanni Ragazzi Nicolò Cini, Matteo Raimondo Sara Cinquefiori, Rachele Rampazzo Anna Cipriano, Giacomo Ratto Noemi Ciravolo, Silvia Ravaioli Barbara Citton, Elena Renosto Karina Klaut, Michele Renzo Agnese Coco, Beatrice Resta Giorgia Colletto, Aurora Riccato Masha Collot, Laura Ricci Ilenia Colombera, Valentina Riggio Martina Coltro, Daniele Rigon Jessica Coluccio, Giulia Rinaldin Claudia Colussi, Filippo Rinuncini Jennifer Comploi, Valeria Rizzetto Alice Conforti, Giovanni Rizzo Marco Consonni, Veronica Rizzo Alessandra Conte, Simone Roghi Alessandra Conte, Edoardo Maria Rogovic Laura Conte, Silvia Romano Nicola Convento, Fulvio Ronchese Caterina Conz, Nicola Ronfini Carlotta Coradin, Riccardo Rosato Giorgia Corazza, Angelica Rosati Lisa Cornali, Anna Rosetti Ilaria Cortecci, Lia Rossetto Maria Cossi, Sofia Rossetto Chiara Cossio, Anna Rossi Francesca Lodovica Costantini, Anna Rossi Alessandra Krajnic, Caterina Rossi Matteo Crapisi, Laura Rossi Edoardo Crema, Margherita Rossi Elena Cremonese, Riccardo Rossi Alessandro Crescenzo, Tania Rossi Alessandra Crippa Bruna, Laura Rovedo Eros Crivellaro, Martina Rui Ginestra Croce, Maria Russello Eros Crivellaro, Martina Rui Greta Carlotta Croce, Andrei Rusu Vittoria Crozera, Marcela Rusu Ruben Crudelini, Nadia Sabattini Federico Cunzolo, Miriam Sabbia Edoardo Cuppani, Chiamà Sadroiu Beatrice Dalfre, Hanane Soufane Beatrice D'Aros, Maria Sofia Saggin Mary Dalben, Gloria Salmasi Erika Dalbon, Arianna Salomon Irene Dalcorso, Chiara Salvatorelli Isabella Dalgesso, Federica Salvian Elisa Dalgrante, Dana Salvioli Anna Dallago, Francesca Sandrin Martino Dalmas, Vittoria Santarelli Alberto Dalmolin, Sara Santi Luca Dalzotto, Giulia Santin Antonia Dalfini, Giulia Santinato Andrea Dallapria, Giorgia Santoro Giulia Dallapria, Eva Sanvido Vittoria Scintilla Dallarosa, Shaye Saraci Margherita Dallagata, Jacopo Saragoni Alessia Dallaglio, Chiara Sardena Laura Dalvano, Bruno Sari Elisa Danesin, Margherita Santorello Francesco D'Angelo, Camilla Sartori Francesca Daniele, Elettra Sartori Elisabetta Danieli, Margherita Savaris Marina Danieli, Lisa Savian Noemi Danieli, Alessandra Scalco Chiara Daris, Camilla Scalise Flavio De Benedictis, Alessandro Scanferla Sonia De Benetti, Tommaso Scanu Riccardo De Bonis, Anna Chiara Scapin Giulia De Bortoli, Francesca Scapin Linda De Bortoli, Valentina Schiavel Luca De Conti, Alessandro Schiavon Giuseppe De Donno, Carolina Schiavon Lodovica De Favari, Giulia Scichitano Coutinho Italo De Figuerri, Giulia Schivales Deborah De Marchi, Arianna Scomazzon Francesca De Martini di Valle Aperta Giulia Scortegagna Marco De Michele, Sonia Scussat Pitt Ilaria De Pieri, Gaia Lucrezia Secco Asia De Paul, Marta Secco Riccardo De Riva, Sara Segalini Karen De Sordi, Giulia Segato Chiara De Stefano, Matteo Sesana Angela De Toni, Eleonora Settembrino Anton Del Bianco, Manuel Sniaolin Giulia De Cappellano, Giulia Sciadè Maria Antonia Del Rosso, Francesca Siciliano Andrea Della Bella, Thomas Siface Simone Della Coletta, Hegel Signer Jessica Della Colletta, Anna Silvestri Riccardo Dembesh, Tiziana Silvestri Paolo De Pieri, Giovanni Silvestrini Alessandro Deste, Giulia Simeone Alessia Michela Di Campi, Loris Simeoni Angelica Di Carlo, Matteo Simonato Isabella Di Franco, Stefania Simoni Andrea Di Lenardo, Sara Sioli Jessica Di Martino, Andrea Slaviero Stefania Di Meglio, Irina Smali Anita Di Rienzo, Giacomo Sommadossi Laura Di Teodoro, Luca Soraru Miriam Di Donè Calgaro, Martina Sordi Marco Di Giovanni, Elena Sorgato Paolo Di Netto, Giorgia Sottana Lorenzo Ditto, Marta Sperendio Giovanni Dodini, Elena Spigolon Francesca Donati, Matilde Spinelli Eva Donofrio, Beatrice Spinetta Olivia Elizabeth Donovan, Silvia Spolaore Laura Doro, Veronica Stefanato Lopez Mateus Leal Duarte, Carlotta Stefani Lorenzo Duca, Giovanni Elia Stenta Stefano Durigon, Eleonora Stevanato Francesca Elia, Pietro Stocchero Steven Elmazi, Filippo Stocco Carolina Esposito, Marco Stocco Sara Evaldi, Laura Stoppa Andrea Fabian, Lisa Stoppa Anna Fabris, Elena Strazzari Giacomo Facchin, Ilde Strobe Giorgia Facchinetti, Neva Maria Elisabetta Stucchi Francesca Faggiani, Riccardo Suelotto Francesca Faggiano, Andrea Suffogrosso Luca Faoro, Federica Sun Elena Fassina, Martina Superchi Paolo Fassina, Anna Sutto Angelica Fattori, Michele Andrea Tagliavini Giulia Favaretto, Marian Talpos Bogdan Eleonora Favaro, Edoardo Tamai Eleonora Favaro, Marta Tamai Martina Favretto, Erika Tambasco Stefania Favretto, Elisa Tameni Michela Fedrigo, Alessia Tandin Giulia Fegez, Camilla Taormina Matteo Fenili, Davide Tartini Leonardo Ferrari, Francesca Tedeschi Laura Ferraro, Giorgia Tedeschi Gioia Ferro, Laura Telve Jacopo Ferro, Vanessa Terreo Laura Ferraro, Angelica Terrin Elisa Filippi, Valeria Terzo Francesca Filliteri, Margherita Tess Michela Finotto, Elisa Tesser Gian Paolo Fiorese, Claudia Tibaldo Alberto Foffani, Irene Tinazzi Rita Fonda, Camilla Tiozzo Fasiolo Carlotta Fontana, Lisa Titotto Enrico Fontanel, Lorena Todisco Sara Fontanini, Nicolò Toffoletto Beatrice Forese, Beatrice Tomasella Emiliana Forestiere, Beatrice Tomasi Giulia Formica, Laura Tomasi Giada Fossaluzza, Davide Tomio Federica Fossati, Giorgia Tomasella Elisa Francescato, Riccardo Tonin Benedetta Franceschini, Alessia Tonietto Paolo Bruno Francesgoni, Marco Tognolo, Alessia Frangipane, Sofia Tognolo Beatrice Frare, Giorgia Toppan Matteo Frassetto, Deborah Torresan Daniele Fraulini, Gabriele Torto Sara Freno, Ketty Tosetto Chiara Frullini, Nicoletta Traci Caterina Fumian, Francesca Traverso Maria Furlani, Arianna Trefusio Corrado Gagliardi, Chiara Tridello Sara Gaigno, Emili Trinco Matteo Galeazzi, Marco Tronchin Leonardo Galeazzo, Alessia Trusginic Mattia Galli, Alessia Turchati Alessandro Gallina, Matteo Turchet Gianluca Gallocchio, Gianmarco Turiano Beatrice Gamberini, Veronica Turrini Roberta Garbui, Daniele Vacillotto Federico Gardin, Maddalena Valdinoci Serena Gardini, Matteo Valentino Eleonora Garolini, Nicolò Valerin Greta Gaspari, Paolo Valerio Greta Gasparini, Michele Valerioti Giorgia Gatti, Marius Andrei Valeriu Giorgia Gatto, Irene Valiera Maria Cristina Gattone, Alessandra Valletti Nicol Gava, Giulia Vanderbusken Alessandra Gazzetti, Gioia Vanacore Musumeci, Chiara Gazzola, Greta Van Zan, Giorgia Gazzola, Federica Vasquez, Rebecca Genchi, Lodovica Vazzoler, Giovanni Genovese, Daniele Velicogna, Iris Genta, Sara Vendramelli Alessandra Germano, Cristina Vernier Miriam Gervasi, Silvia Verona Alice Ghedin, Gissed Vertiz Lozano Dami Michol Ghello, Elena Vertuan Gioia Ghezzo, Maria Cristina Vian Pietro Ghezzo, Agnese Vianello Chiara Ghiotto, Aurora Vidotto Samuele Giacobbo, Veronica Viero Eleonora Giacomelli, Martina Vignoli Martina Giacometti, Chiara Vinera Alessia Giacoppo, Francesca Agnese Vio Eleonora Giannone Codiglione, Gianluca Visentin Graziana Gigliuto, Elena Volpato Gioco Gigotschi, Natascia Volpato Elena Girardi, Alessandro Volpe Francesca Girardi Ferruzza, Chiara Volpin Giulio Girotto, Nicola Voltan Giovanni Giuliari, Ting Ting Vuang Teresa Giusti, Cajun Xiu Cristian Gogu, Marta Zaffalon Margherita Gorza, Elisa Zangallo Asia Gosparini, Emma Zainaghi Arianna Gottardi, Matteo Zamai Benedetta Gottardo, Aurora Zambolin Valerio Govoni, Arianna Zambon Giulia Grandin, Giorgia Zambon Marika Grandin, Margherita Zampieron Ginevra Grasso, Lorenzo Zammuner Marta Greco, Martina Zanardo Riccardo Greco, Riccardo Zanatta Giulia Greco, Elisa Zanchetta Valerio Greco, Cristina Zanchin Sara Groppi, Irene Zanchin Giada Guadagnin, Marianna Teodora Zanderigo Rosolo Silvia Guadagnin, Riccardo Zanella Greta Guaita, Massimo Zanellato Giulia Guarnieri, Denise Zanetti Veronica Guidotto, Giorgia Zanierato Siria Guito, Federica Zanlorenzi Margherita Hirschberg, Davide Zaramella Francesca Lingfeng Hu, Sara Zarro Maria Cristina Jeseri, Alessia Zaru Giulia Incicco, Giulio Zausa Aurora Ineschi, Tetiana Zaitas Stella Iozzelli, Lisa Zen Francesco Iseppon, Davide Zennaro Tommaso Isoppi, Nicole Zerbin Alessandro Ius, Francesca Zerbinati Besar Yasari, Eleonora Zilio Yayu Joang Sara Zilio Giulia Kakovic, Iris Ziliotto Filippo Laporta, Isabella Zolin Alessia Lago, Alessia Zonta Alessandro Lamberti, Giacomo Zonta Gloria Landrini, Marco Zoscello Martina Lampantone, Giorgia Zorzano Riccardo Lanza, Camilla Zubano Benedetta Lauro, Chiara Zuni Riccardo Lauro, Valentina Claudelli, Gloria Lazzaretti, Alice Lazzarini, Marco Aurelio Bisotto E adesso, per chi è rimasto Eccoli là Quanti siete? Allora, prima proclamo i dottori e poi proclamo santi di quelli che hanno lavorato Io non ho il titolo, ma lo faccio lo stesso Con i poteri conferitevi dalla legge Ringraziando la commissione che si è prestata Grazie davvero Ragazzi, siete dottori del mio Vestacca Fosca di Venezia Grazie! Grazie!